invisibili rotaie e questa allora in cui nel nostro paese sento treni arrivare da invisibili rotaie uno sferragliare nel vento e un fischiare lugubre accorato quasi un lamento che si perde nella notte notte amara notte dal cuore gelido e dal respiro corto nel trigesimo del tuo trapasso solo la luna pallida mi porge la sua bocca e sangue e mi dà un bacio freddo senza fine che mi fa di pietra tu dove sei adesso commento io sono dentro di te dove i tuoi pensieri mi hanno richiamata